Amore, tra poco è San Valentino E quindi? Ti stavo pensando quanto tempo è che non ci diamo un bel bacio? Amore, amore, ci diamo un sacco di baci Siamo tutto il giorno da ci bacio Ah si? Tipo? Eh, tipo La mia topolina, buongiorno sui cittadino Home, sui cittadino, mangia i sevillano però E ti fanno un po' l'aceto Ciao amore, ragazzi Amore, io ti aspetto qua Cancelliamo Buon appetito amore Buon appetito Amore Amore, però la prossima volta la paisa cuocela Amore Però la prossima volta la paisa cuocela Amore, scusa Ma che cosa sai? Io l'ho visto come la guardavi Sei un cretino, stavi la Me la guardavo per mettere a confronto con te Perché tu sei bellissima, dai Un bel bacio, su Certo, anche tu mi manchi, si Con un bacino E certo Di più Di più Amore, dammi un bacio Amore, amore, amore Il trossetto mi macchi tutto Devo andare a lavorare Amore, ma questo è waterproof È indelebile È waterproof No, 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 no Amore, waterproof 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 Fani Dot Bunch Bello Beh, in effetti ci diamo un sacco di baci Ma non ce ne diamo mai uno vero Quindi stavo pensando Visto che tra qualche giorno è San Valentino Io qua ti volevo Oh, ma finiti di faremo a me Ciao ragazzi Se vi è piaciuto il video mettete mi piace Commentate e condividete E se non l'avete ancora fatto Iscrivetevi al canale E per dimostrarci che avete visto il video fino alla fine Commentate con la parola Pterodattilo Cos'è questo? Non lo so Alli, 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 nasa Bada boom, bada boom, bada big, bada boom